Bere birra non fa venire più latte, è una credenza che forse gratifica e offre una scusa alle mamme appassionate di questa bevanda, ma che non trova riscontro nella scienza, semplicemente è un liquido e come tale è necessario per la produzione del latte, però assolutamente non incrementa la produzione.